Questa è la mia prima pubblicazione, è il poemetto dialettale calabrese intitolato Un sonno strano. Qual è il contenuto di questo poemetto? Il protagonista Peppi sogna di fare un viaggio nel regno di Cinque Fronti in compagnia dell'arcangelo Michele, guida celeste nonché protettore della cittadina. Calato dall'alto, quasi per mostrare a Peppi la catena di vizi e di storture a cui si lega la vita di quegli abitanti. Nel lungo itinerario si colgono situazioni e fatti paesani da cui emergono incrostazioni di ignoranza e di ipocrisia radicati in personaggi tipo che sotto il velo delle apparenze contrabbandano ingannevoli modi di vita e di peccato. Ora ti leggo la parte finale del poemetto, che è un messaggio che io ho voluto dare agli abitanti di Cinque Fronti, un messaggio morale soprattutto. Secoli fa, nel benedetto giorno, mensa lucero Deo creò il mondo. L'ufficio non si sape perché tondo e per gira sempre intorno. Era all'inizio tutto un deserto, ma interveniva ancora lo Signore, di pulvere di terra, ma con amore, fiusciando un ciaronaso sberto sberto, plasmava allora l'uomo, un campione. E mu capisci l'atto e per mammira, quanto è capace l'occhio che mu gira, ci dezzi con sparti la ragione. C'era però qualcosa che mancava, temmo completa l'opera divina e cu pacienza, con la mente fina, ancora la riposa si minava. Arbori scuri di mille colori e di animali tutta la famiglia, sinceri ti facevi meraviglia, ma nulla di nuato in detti onori. Bello, svedato, libero, felice, da via l'urano e puro condimento, l'uomo di tutto quanto era contento, davanti agli occhi sempre confici. Ma di un benefatto si scordava e presto cominciava un tenuto. Lo paterno che sapia già tutto, una firma una verazza ci mandava. Come la risi venne a ricordare quando ottenne una cosa desiata e sin di vanno fuori a una ripata si mettono a guardare e ad aggiocare, così lo patadamo accontentato si mise a fare a mezza la vallata. Ad Evan ci cantava una serenata che fece per molesta te un cantare. Di chi sta diventato più tanto scritto che si lasciò tentare un mattino. Tranciava allora a Deo il suo destino, mandandolo lontano e smarrito. Povero Adamo, abbandonato e tristo, ciangito per tanti secoli gli errori, fino a che Deo, tenero di cori, mandava per un usato a Gesù Cristo. Vitti usuli e bozzi per mondili, non meno di lasiti ci ha bruciato. Ma Dio non si udiva, era ammissato, mi face bene e non me lo dicevi. Scordando un miracolo divino, si fece più sentuso e peccatore, a mezza niente si giocava l'onore che aveva che me lo face ancora fino. O pace Adamo, li figli per rispetto seguire a Tia, e chi da venire? Tu ci indizzasti che non piacere, e dopo ci non deppero rigetto. Come una nave che sbaglia la rotta, vaci a finire a mezzo le scogli, pensa che tu nello stesso ti cogli, uomo, nuiono del mala condotta. Addio per bizzicare, addio fatigli, la vita è fatta solo di ricordi, ti servi certi voti per due soldi, per molti fa nemici e molti incipi, portata longa longa non c'è la fossa, d'onde cusavi quanto conoscivi, la carne è destinata ad incorrere e mo si fanno scendere le ossa. Quanto è bello allora un puntume, passando ancora vincere lo tamburo, di tutti che non si riconosciva e non onesto, e no che non progiuni. Allora, Lo tempo vola è un altro libro che ho scritto dopo qualche anno, l'uscita di Un sonno strano, ed è una raccolta di sonette dialettali i cui motivi ispiratori riemergono dal fondo della memoria con
con un magico sentore delle favole antiche. La prima poesia si intitola Un tempo vola. Navuta l'anno, quando mi incontriamo con qualche amico qua o al mare, a mezza la cose ricordiamo la vita di quando eravamo cosari. Quanti giochi facevo, a mucciatela, al libero, a ricarti, allo pallone, a sbatti, allo piroci, alla vigneta, sotto allo capi e fuori allo puntone. Dopo, tornando l'anno della scuola, quando arrivò l'ora di guardare, e intendiamo appresso la figliola, da stavamo di sordi di puntare, come passa il tempo, come vola, e al reto non si può più tornare. Cincrundi, di paese in divitta amore mamma, puro lontano di sta terra ingrata, ma non ce n'è uno che dopo la mamma io tegno un salo cuore annaripata. Cincrundi, via Melazzo, lo rosario, lo corso, lo castello, lo giardino, la piazza, la stazione, lo carvario, Santa Maria, lo borgo che è vicino, lo paese che tanti foresteri dopo che lo vittero a Magaro e puro la famiglia si portarono. Ed io che era qua fino a Vantere, immaginate chi lo che borria, la lontananza e una malattia. Perché scrivi sempre in dialetto? Se è vero che poeta si nasce, ciò acquista una particolare verità per i poeti dialettali. Si nasce e si rimane poeta dialettale per quanti sforzi si possono fare per passare a un altro genere di letteratura. Non è una questione di lingua, è la scelta di un ambiente. E proprio per questo la scelta degli ideali, delle sofferenze, delle parole di quell'ambiente. Più di qualunque altra, la poesia dialettale è pervasa da una emotività intensa, pur velata dal pudore dignitoso della gente semplice. Molto spesso è amara. La constatazione delle ingiustizie del mondo la porterebbe a essere poesia di rivolta se insieme al senso dell'ingiustizia la povertà non portasse con sé quello della inutilità dello sforzo per uscire dal chiuso cerchio del bisogno. È poesia profondamente umana, sempre concreta, sempre legata alla vita di tutti i giorni, eppure ricca di un sentimento costante e profondo, senza essere mai sentimentale nel senso deteriore della parola.